Antonella Fabris è consulente per la Confesercenti per questo progetto. Allora, intanto quando è partito il progetto e quanto tempo prevedete di farlo durare? Allora, il progetto è partito in punta di piedi lo scorso anno per in qualche modo verificare se c'era coerenza tra le ipotesi della Confesercenti e i bisogni latenti che potevano esserci da parte degli attori protagonisti, quindi dei commercianti. Questo si è verificato e quindi nel momento in cui il bisogno latente è emerso si è cominciato a lavorare soprattutto dal punto di vista formativo nella consapevolezza che il commerciante è un imprenditore puro e come tale deve avvalere delle competenze che rispecchiano la questione imprenditoriale. Il percorso quindi in parallelo va a fare un'analisi del territorio dal punto di vista urbano, di logistica, ma anche dei punti di forza e di possibile miglioramento delle attività che sono presenti nel territorio. È quindi un vero e proprio processo di marketing, perché nel momento in cui si avvia questo si sa che è una questione che va a sottolineare l'aspetto sociale e l'aspetto manageriale. L'aspetto sociale perché il centro storico deve rispondere alle esigenze, ai bisogni o ai desideri di chi affluisce in un centro storico, e dal punto di vista manageriale perché il centro storico deve posizionarsi in termini di domanda non solo per le bellezze architettoniche che presenta e per la storia, ma proprio per tutti i servizi che possono essere dati come valore aggiunto. Si è partiti, siamo ancora in fase di analisi perché devono per forza emergere le criticità e le potenzialità in termini di efficienza e poi bisogna trovare il minimo comune denominatore perché soprattutto per i punti di forza si trovi il percorso comunicativo più corretto e coerente da portare verso l'esterno. Non neghiamo che una difficoltà si è potuta toccare con mano, ma i protagonisti stessi l'hanno dichiarato, è quella di uscire dai propri individualismi. Questo quindi è un progetto che dal punto di vista culturale vuol fare emergere la necessità del lavoro di squadra. Spesso e volentieri si pensa che il gruppo di lavoro sia inerente ad una realtà omogenea, quindi magari l'azienda. Di per sé invece il gruppo di lavoro è presente in qualsiasi organizzazione, anche se gli attori di questa organizzazione sono degli imprenditori. La fase successiva sarà quella della diagnosi e quindi degli strumenti operativi per far sì che il progetto porti a casa anche dei risultati attraverso una capacità di relazione che è intra la città di Montagnana ma anche fuori della città di Montagnana con tutti gli strumenti che abbiamo a disposizione. Per adesso che risultati avete ottenuto? C'è stata una buona partecipazione? Allora, siamo soddisfatti perché il primo elemento che dice che siamo di fronte a un gruppo di lavoro è l'elemento della coesione e questo lo stiamo toccando con mano perché c'è una partecipazione emotiva molto positiva e sono già nate delle regole condivise soprattutto dal punto di vista comportamentale tra chi sta partecipando a questo progetto. Si andrà verso l'integrazione che come scopo ha l'interazione, perché quando si mettono azioni in comune è chiaro che il beneficio e il risultato è a favore di tutti quelli che partecipano. Non può essere che il percorso dia immediatamente delle risposte, perché si usa dire che è la qualità della relazione che oggi determina la quantità di scambio, quindi i valori quantitativi e quindi migliorativi. Però non poteva esserci un progetto senza questi step. Nel senso che se prima si pensa di portare a casa i risultati e poi si trovano le modalità, il progetto non funziona, quindi prima bisogna trovare le modalità condivise e poi si lancia il progetto stesso. Quindi per adesso siete appunto in una fase di analisi, di incontro tra gli attori che poi diventeranno protagonisti di questo cambiamento che porterà il centro storico di Montagnana ad essere rivitalizzato, come abbiamo già usato questo termine. Prenderei quindi la questione come un progetto pilota, perché nel momento in cui questo progetto funziona, e siamo certi che funziona perché dal punto di vista percettivo e non solo si comincia a toccare con mano dei risultati, è una leva motivante per tutti gli altri che comunque potrebbero prendere spunto. Ecco quindi che la questione è certamente una sana concorrenza, perché è uno stimolo all'interno di una cooperazione.
Quindi questi sono gli elementi chiave che saranno sempre presenti all'interno del progetto della città di Montagnana. Quindi una co-petition, nel senso, da una parte una competizione tra i vari negozianti, dall'altra però anche la collaborazione per arrivare a un risultato che sia comune, che sia buono per tutti quanti. Esatto.